Castello Fiabesco Che bella giornata Vediamo un po' Ciao Federica Ciao Ken Ti va di fare un giro con il mio motoscafo? Ma certo, però come? Va bene, adesso faccio io Pronta? Tieniti forte Sono pronta, ma non corri troppo Si parte Che divertimento E adesso giriamo Attenzione Ma è così divertente Ho paura Oh no, cado Ken, ma che sta succedendo? Non l'ho fatto apposta Ma se non avevo detto di fare attenzione Uffa, adesso sono tutta bagnata Scusami Federica, adesso ti asciughi Mi asciugo? Oh, grazie Che bello Si, si, l'acqua è così calda Si, prendi qua Prendi Attenzione, attenzione Bambini, basta spruzzare l'acqua Ma insomma non si può avere pace Uffa, ma insomma ho trovato il giorno per riposarmi Ciao Federica Ciao Ken Come va? Ciao Sydney Non me ne va bene una Ma come Federica? Ma almeno spiegami che cosa è successo Mi ero venuta un po' a rilassare Ma Ken ha rovinato tutto Uffa Federica, ma basta Ma insomma Ma Federica, ma insomma Ma basta Ma dai Federica Ma non te la prendere Ma dai Federica Ma insomma Mi sa Che lo so Che cosa possiamo fare Per calmarla Davvero? Che cosa possiamo fare? Come mi piace fare il bagno Qui nessuno mi può disturbare Finalmente potrò riposare in tranquillità Mi metto i ciprioli sugli occhi Mi metto i ciprioli sugli occhi Ma chi è? Sono io Federica E sono venuta perché mi serve una... Una spazzola Una spazzola Ah ma figurati Sta sul tavolo Ah grazie Sono in postazione Ehi ma che succede? Ehi ma dove sono? Ma che scherzi sono? Ti piace Federica? Sì Bellissimo Oh che piacere Finalmente l'umore di Federica è migliorato E a te Piace giocare con le tue bambole nell'acqua? Mi raccomando Iscriviti al nostro canale Per non perderti le prossime avventure di Federica Ciao